Bentrovati ragazzi, in questo nuovo video oggi vi riparlo nuovamente del DJI Mini 4 Pro. Drone a mio parere fantastico anche per livelli professionali e oggi vi spiego perché. Mi è arrivato oggi e ho preso anche le batterie aggiuntive per andare a fare un lavoro a Siena per un ente, per un'azienda estera e un ente televisivo estero che vi spoilererò dopo quando andiamo direttamente a Siena. Ve ne parlo meglio più avanti, ma rimanete con me perché oggi vi spiego il Mini 4 Pro, le sue caratteristiche, perché l'ho scelto nuovamente per un lavoro così importante per un'azienda estera. C'è da dire innanzitutto che il drone Mini 4 Pro è veramente piccolo ma performante, ha delle caratteristiche tecniche della riproduzione e la registrazione dei video che ne garantisce la qualità professionale. Prendete questo termine con le pinze perché naturalmente il Mini 4 Pro non è paragonabile a un Inspire 2 o un Inspire 3, ma nemmeno a un Mavic 3, un Mavic 3 Cine, un Mavic 3 Pro Cine. Questo è un drone leggero da 250 grammi, quindi che ci permette di eludere alcune normative più restrittive e poter volare con più libertà, ma al contempo offre un D-Log M a 10 bit che permette di fare un video flat, una colorazione flat sul video e avere comunque un profilo colore a 10 bit che garantisce una post-produzione ottimale. Naturalmente non è un ProRes come il Mavic 3 Pro Cine, ma è un D-Log M, quindi non è colorato, è desaturato, praticamente è un profilo flat, desaturato, si vede un po' più grigio, non è vivo e questo permette di avere più informazioni nella luce, nelle alte luci soprattutto, avendo il profilo a 10 bit e poter quindi andare in post-produzione colorando a piacere le clip con una color correction e un color grading adeguato all'ambito professionale. Ho scelto questo drone anche perché è molto leggero, versatile, trasportabile e ha sensori anticollisione in ogni dove. Infatti ha i sensori ovunque. Ho fatto anche altri video, se li volete ripescare qui sopra nelle schede in cui parlo del Mini 4 Pro in altri ambiti, anche in confronto con il Mini 3 Pro. A riconfermo che quello che dico è sacrosanto, nel frattempo tra il lavoro di Siena e il montaggio di questo video che ancora non è uscito, ho fatto altri lavori, soprattutto un lavoro a Firenze per una gioielleria famosa che lavora in tutto il mondo e quindi dopo di Siena vi faccio vedere anche un po' del lavoro di Firenze. Andiamo direttamente a Siena, vi faccio vedere il lavoro che vado a svolgere. Naturalmente tutto regolare, ho chiesto i permessi in anticipo per volare a Siena. Andiamo. Adesso vado a prendere l'osservatore, che ho un assistente osservatore con me oggi. Ovviamente ragazzi non ho le riprese di vlog mentre registro e mentre piloto, vi faccio vedere solamente le riprese. Qui eravamo sul cammino della via Francigena, avevamo bisogno di queste riprese secondo le indicazioni dei clienti, i pellegrini sopra la via Francigena e il cartello che avete visto prima. Prime riprese fatte qua con John e adesso sto caricando le batterie e andiamo a Siena, che con questo è fondamentale caricarle. Entrati in Siena, questo è John, osservatore assistente di oggi, e andiamo a fare le riprese. Adesso stiamo andando a Fonte Nuova, una fontana storica di Siena. Eccola qua, fontana storica, Fonte Nuova. Poi alcuni spostamenti li abbiamo fatti in macchina, quelli più lontani, mentre una volta arrivati in centro a Siena abbiamo fatto il percorso a piedi, andando a toccare tutti i punti in cui c'era bisogno di fare le riprese. Per esempio Fonte Nuova, questa è una fontana storica e i clienti volevano questa e altre fontane da inserire nel video. Poi in macchina ci siamo spostati fuori, abbiamo fatto delle panoramiche larghe della città di Siena, sempre rispettando le altezze limite,
e qui eravamo proprio accanto alla questura. La questura di Siena è proprio questo palazzo a fianco e volevano le riprese di questa struttura che si chiama Facciatone. Questa è praticamente la parte antica dove doveva nascere la facciata di un'altra basilica che poi non è stata fatta. Il Duomo di Siena, anche qui abbiamo potuto fare le riprese perché avevo chiesto i permessi, se no sarebbe stato un pochino più complicato. Qualche dettaglio delle statue, dei dipinti. Naturalmente non poteva mancare Piazza del Campo, la piazza principale dove viene anche fatto il Palio di Siena, con diverse prospettive, diversi movimenti, anche vicino alla torre. Badate bene, l'altezza limite qui è inferiore all'altezza della torre, ma se si rimane a 50 metri dalla torre è possibile anche andare fino in cima all'altezza di questa torre. Naturalmente studiate i regolamenti, prendete le abilitazioni perché si possono fare tante cose, ma bisogna sapere come e cosa. Ebbene ragazzi, all'inizio del video vi avevo detto che vi avrei detto di più su quello che è questo lavoro, su cosa sarà la produzione video. Ebbene, so che è un docufilm o un documentario sulla peste nera. L'azienda che me l'ha commissionata praticamente è una casa di produzione inglese che lavora quindi per creare documentari e venderli direttamente per la trasmissione in televisione. Quindi questo sarà un programma, un docufilm, una docuserie, non lo so bene, che andrà in onda in Inghilterra e in altri paesi esteri. Quindi queste riprese sono state acquistate con diritti d'esclusiva per la trasmissione in televisione. Infatti, oltre al servizio, io ho venduto anche praticamente i diritti di pubblicazione in esclusiva di queste riprese. Sono sempre mie, i diritti di paternità sono miei, però i diritti di pubblicazione in esclusiva per il mondo sono stati venduti all'azienda che ha realizzato il documentario. Bella città di Siena. Pausa gelato. Una bella brioche con gelato. Comunque ragazzi, lo sapete che John, anche lui vuole fare video YouTube, video social, ma si vergogna. E quindi cerchiamo di spingerlo un po'. Dai John, dai John! Senza tediarvi troppo con riprese che ho fatto e con discorsi lunghi, vi faccio giusto vedere un po' quello che abbiamo fatto a giro per Siena. Stradine, luoghi importanti, palazzi importanti. Questa è la sede della banca del Monte dei Paschi di Siena, qui c'è la sede. Abbiamo fatto delle panoramiche più larghe per far vedere la città, tutto in base a quello che avevano chiesto i clienti, ci avevano dato una lista di cose da fare. E dopo vi faccio vedere anche la recensione che mi è stata rilasciata dall'azienda, dalla responsabile di questa azienda. La giornata è continuata fino a sera con tutte le location che c'erano state richieste. Abbiamo realizzato tutte le riprese necessarie in un giorno. Abbiamo girato tutte le riprese, l'ultima che ci manca praticamente è davanti alla questura. Qui c'è la questura. La questura, vero? La questura di Siena, e bisogna fare le riprese qui e bisogna aspettare il tramonto perché la produzione vuole le riprese di questa parte dopo il tramonto. E sì che aspettiamo. Ora andiamo a buttarci di nuovo in un bar a prendere qualcosa. Allora John, com'è questa giornata? Bello, Top. tempo perfetto. Bello sì. Manca poco, il facciatone è quasi all'ombra, ormai si aspetta il tramonto. Già meglio, già meglio. Ora non c'è più la luce. Ed ecco finalmente le riprese del facciatone in notturna praticamente, non con troppa poca luce ma nemmeno con luce diretta sulla facciata. Le riprese infatti dovevano avere una caratteristica di ambientazione dark, nell'ora più cupa, nell'ora più tarda, prima del tramonto completo. Termine tecnico dusk. Ed ecco qui la recensione pubblica sul profilo della mia attività Google. Questa è la recensione relativa
al lavoro fatto a Siena. He executed everything we asked him to do and the outcome is stunning. The shots are very smooth, cinematic and beautifully framed. He was very professional to work with and had very clear objectives. Ovviamente pensate che sia tutto facile, ma mica vi racconto tutto quello che faccio. Come il fatto che mi si è rotto il condizionatore dell'auto e ho la macchina in officina da 10 giorni e ora devo andare a prendere il furgone al negozio da mio padre, che mi prestano il furgone per andare al lavoro, perché se no dovevo prendere l'auto di mia madre, insomma, però casino. E quindi insomma non è tutto rose e fiori, ci sono anche diverse difficoltà che non riesco neanche a raccontarvi, neanche ho interesse a raccontarvi, però esistono, capite? Ok, furgone preso, adesso torniamo a casa e devo fare anche la ZTL per l'accesso a Firenze, per non avere problemi di entrare e parcheggiare. Permesso ZTL stampato e io mi porto anche il manuale, cioè il logbook, manuale delle operazioni, le patenti A1, A2, A3, i certificati STS, l'assicurazione e tutti i corsi aggiuntivi, e poi mi porto anche queste schede per magari le persone che mi fermano, i vigili urbani eccetera eccetera, se non conoscono le regole. Faccio vedere la scheda EASA per la categoria C0, quello che si può o non si può fare con i C0, e quindi sto abbastanza sicuro. Ho anche le schede del C1 e del C2, perché io, utilizzando anche droni C1 e C2, ho bisogno anche di quelle schede. Bene, ho parlato anche troppo, adesso ce ne andiamo a Firenze. Eccomi qua, arrivato a Firenze. Ho girato un po' perché i posteggi comunque vanno cercati, ma con la ZTL sono arrivato praticamente davanti a Ponte Vecchio. Mi sto avvicinando a Ponte Vecchio, ma fa un caldo assurdo oggi. Fa veramente caldo. Qui c'è anche lavoro in corso. Passerò qui sotto. Ecco. Ponte Vecchio. Sono arrivato qua in questa zona, è molto comodo perché c'è il cantiere, qui la strada è chiusa e quindi qua posso decollare in tranquillità, che non passano neanche le macchine. Eccoci qua ragazzi, abbiamo fatto Ponte Vecchio, le riprese a Ponte Vecchio con la Mini 4 Pro. Sono qui con Giacomo. Ciao a tutti. Che vi ho già accennato all'inizio del video. Giacomo mi fa da assistente, il videomaker che si occupa delle riprese della boutique, diciamo, sì, per il cliente. E adesso stiamo andando in Piazza della Repubblica, dove faremo la ripresa del Duomo, perché vogliamo la totale del Duomo, ma non possiamo andare troppo vicino, se no non è che possiamo andare a 200 metri di quota, dobbiamo rimanere abbastanza vicini, e quindi siamo in Piazza della Repubblica e si fa le riprese del Duomo. Adesso ci mettiamo qua all'ombra, perché laggiù c'è il Duomo da quella parte e questa via è bella lunga, e così posso spostare il drone lungo quella via vedendolo e potendo vedere anche il Duomo da lontano, non troppo da vicino. L'effetto che volevo ottenere è proprio questo, una visione totale del Duomo con questo passaggio da Piazza della Repubblica verso questa via lunga. Se volete sapere dove mi sono posizionato e come ho fatto queste riprese, vi invito a iscrivervi al canale, perché nel prossimo video farò uscire una pianificazione di questo volo per Firenze, come la faccio attraverso i programmi, e una pianificazione quantomeno per capire dove andare a fare le riprese e cosa riprendere. Quindi iscrivetevi e non perdetevi il prossimo video. Dopo le splendide riprese al Duomo e Palazzo Vecchio, adesso torniamo nuovamente. Esatto. E si torna al Ponte Vecchio, alla boutique.
Adesso il nostro compito era riprendere con il drone e con la telecamera di Giacomo questo tavolino sulla terrazzina della gioielleria. E qui è venuto uno spettacolo. Guarda la barca che è passata lì, la canoa. Questa è stata una clip clamorosa, mi piace un casino che sia passata lì. Qui naturalmente ho dovuto blerare, ho dovuto oscurare la parte del pubblico che passava e le due persone, le due ragazze che facevano da comparsa per ovvi motivi di privacy. Poi abbiamo fatto le riprese alla sera e per capire dove era il sole a che ora io uso un'applicazione AR per vedere quando il sole è all'orario e all'altezza giusta. Lavoro finito e si va a casa con questo splendido tramonto. Bene ragazzi, spero che questo video vi sia piaciuto, vi sia stato di ispirazione. Io vi saluto, ci vediamo nel prossimo video, iscrivetevi al canale se ancora non l'avete fatto e ora vado a cena con mia moglie. Al prossimo video!